Sul campo del Catania, battuto da un sole torrido, l'Avellino ha imparato quanto sia dura la Serie C, perdendo di goleada, certo oltre i suoi demeriti, ma pagando però a caro prezzo un peccato di presunzione. Il Catania, privo di ben tre titolari e con una difesa rivoluzionata, ha mostrato buona reattività ed attaccanti dei piedi buoni. La gara era cominciata male per i rossazzurri. L'Avellino, disposto a zona, marcava una netta superiorità che si concretizzava al ventesimo col bel gol di Catelli su un'azione conseguente a calcio d'angolo. Il pareggio del Catania al 35esimo, quasi inaspettato, Palmisano libera Cipriani davanti al portiere ed il bomber rossazzurro in sospetto fuorigioco beffa Negretti. Un minuto dopo Campani in 10 per l'espulsione di Esposito. Malgrado l'inferiorità numerica, l'Avellino apre la ripresa all'attacco, un grave peccato di presunzione che concede il contropiede al Catania. Il 2-1 al 21esimo, dribbling di Pelosi sulla destra, cross e gran colpo di testa di Susi. I campani vanno ancora avanti e vengono ancora puniti. La Torre è entrato nella ripresa, al 31esimo recupera una palla, crossa dal fondo e Pelosi schiaccia in rete. L'Avellino molla i pappafichi anche per la stanchezza e per i rossazzurri è festa. Al 36esimo Susi, lanciato da Palmisano, viene atterrato in area da Negretti. Il rigore è trasformato da Cipriani. Il quinto gol premia al 42esimo la caparbietà di La Torre che scambia con Pittala e fulmina Negretti.